Bene signori, benvenuti in questo nuovo video. In questo video andremo a trattare il discorso dell'influencer. Andremo a spiegare perché la maggior parte degli influencer, soprattutto in Italia, sono poveri in canna, tralasciando tutta la parte dei big influencer, ok? Chiara Ferragni, Fedez, anche negli Stati Uniti, Lil Pump, ok? Questi qui ovvio che guadagnano, ovviamente hanno la loro azienda, le loro aziende comunque guadagnano soprattutto perché vendono prodotti collegati alla loro immagine, hanno proprio dei loro e-commerce, delle proprie aziende, molte volte dei propri store fisici, eccetera, eccetera. Quindi tralasciamo la minoranza che è veramente una piccolissima percentuale, soprattutto in Italia è veramente una piccolissima percentuale. Prendiamo la grossa maggioranza di influencer, quelli che escono, non so, da uomini e donne, da amici, hanno un po' di viralità, la maggior parte degli youtuber che sono seguiti anche su Instagram, eccetera, eccetera. Ora, perché io ve lo posso dire? Perché io in back-end, diciamo in tutta la mia carriera di vendita online, di e-commerce, imprese eccetera, io li ho sempre sfruttati, ok? Li ho sempre pagati per la loro visibilità e poi mi vanno a vendere tutti i prodotti dei miei e-commerce, ok? Quando vedete le sponsorizzate su Instagram che fanno promo eccetera è perché c'è qualcuno dietro che li paga per spingere un determinato prodotto o servizio. Ora, io nell'arco di questi anni ne ho viste di tutti i colori, ne ho veramente viste di tutti i colori e tutt'oggi continuo a vedere roba veramente oscena al limite e alcune volte mi chiedo anche come non fanno a beccare questi influencer che ad esempio fanno tutto nero. Si parla di nero, di evasione, no? Parlano di Dubai eccetera, poi in Italia la maggior parte di questi influencer si fanno ancora pagare nelle post pay tutto black, senza fattura, senza partita IVA, senza un cazzo di assolutamente di nulla. Tutto completamente transazioni, tutte completamente black, ricariche cash al banco ma con la post pay. Ora si è evoluta un po' la cosa perché ci sono i money beam di N26, magari si fanno fare il money beam istantaneo, però di fattura, di partite IVA, di robe veramente, di contratti, non se ne vede l'ombra. Ora da una parte ci sono le agency che ovviamente potete prendere dei pacchetti, ok? 20 storie, 20 post, cioè, anche se sconsiglio i big perché vanno poco, ve lo dico perché li ho testati, a meno che proprio big e a quel punto è un discorso di posizionamento più che di vendita, è una cosa più sul lungo termine, eccetera. Il discorso degli influencer, no, questi che escono, che ne so, da uomini e donne, amici, che hanno fatto traffico, anche youtuber, anche la maggior parte di youtuber è povero in canna, cioè molti non fanno pochissimo, cioè in Italia pagando le tasse e tutto quanto, questi youtuber, cioè in soldoni poi a fine anno, per quanta visibilità hanno, fanno poco, soprattutto gli youtuber, vabbè, quelli pensano solo a guadagnare con la visibilità di YouTube, sono un po' cretini a farlo perché potrebbero fare dei loro brand e vendere i propri servizi fatti ad hoc, lanciare roba di proprietà, ok? Ora in Italia la maggior parte delle persone, degli influencer, si fa pagare così: fammi il bonifichino, fammi il money beam, fammi la ricarica su Pay. Io quando, non su PayPal scusate, su PostPay, ok? Ricariche su PostPay al banco, ma che roba è? Ma cosa è? Se io ti sto pagando con una ricarica PostPay senza fattura, senza partita, boh, così a cavolo sulla PostPay Evolution, che già se hai la PostPay Evolution vuol dire che proprio, cioè tu di business, cioè proprio ne fai pochi. E io molte persone, anche influencer, su WhatsApp ho una lista infinita di influencer che ovviamente mi ci parlo, quando devo lanciare un brand li contatto tutti, metto le promo, il mio team, eccetera, eccetera, quindi so anche in che situazione sono. Molti li conosco da anni e mi dicono: guarda Luca, più o meno ragazzi, guardate, ci sono molti influencer con 1 milione e mezzo di follower che di netto, ok, anche evadendo in nero, riescono a fare all'incirca dai 2.000 ai 6.000 euro al mese, ok, che è veramente una cifra irrisoria se andiamo a vedere il traffico che hanno, ok? Influencer che hanno, non lo so, 300.000 views alle storie riescono a monetizzare per 6.000 euro al mese. Voi vi rendete conto che è una roba assurda, cioè è una povertà totale, perché loro hanno una grossa potenzialità e non la sfruttano in alcun modo. Oggi vi dico, anzi ve lo dico perché ho molti influencer che si stanno prendendo i miei corsi, soprattutto online, e mi scrivono anche gente da 1 milione, 1,5 milioni, 2 milioni e mi dicono: senti Luca, ma in cosa consiste? Cioè, ma scusa, no? Ma te contattano tutti i giorni e-commerce per pubblicizzare i loro prodotti e tu di e-commerce non capisci assolutamente un cazzo di nulla. Cioè, fatemi capire, cioè questa a me sembra una follia. Quando
basterebbe che ti informi, vieni da me, ti prendi un percorso formativo, sai come vendere online, ti crei il tuo brand, ti crei il tuo store, fai un po' di stock eventualmente, o parti in dropshipping senza investire soldi, ti fai il tuo brand e lo pubblicizzi senza neanche dire che è il tuo magari, ok, ma magari dietro ci sei tu, c'è una logistica, c'è un customer service, costruisci roba. Invece, porca miseria, mi vengono questi influencer, no, Luca, io non capisco nulla, assolutamente nulla di e-commerce, e dico scusa, ma tu quando pubblicizzi, cioè non ti interessa come fanno loro a costruire, cioè vi contattano tutti i giorni, prendi in dropshipping costruiti da magari un ragazzino di 17 anni che ti sta sfruttando la tua visibilità, che ti sta pagando 2 lire, perché anche se ti paga 300-500 euro e tu li converti per 20, 30, 40 ordini, vuol dire che sei stato derubato e lui è intelligente, ok? Il discorso è questo. Se tu hai il tuo traffico gratuito, lo devi sfruttare, ti costruisci un brand, un ecosistema dietro, ma puoi anche non dirlo che è tuo, cioè mica obbligatoriamente devi dire che è tuo, può anche sembrare un ADV, ma dietro ci sei te. Invece, ad esempio in Francia conosco ho degli amici influencer che hanno 1 milione/1,5 milioni fra lui e la ragazza, e ovviamente, perché questo è un altro fattore, tutti gli influencer hanno altri amici influencer, ok? Praticamente è sempre così, su WhatsApp hanno una lista, si vedono, insomma, nicchia influencer stanno sempre insieme, si contattano, sono amici, eccetera. Quindi c'è un grosso potenziale, perché tra amici influencer puoi anche chiedergli una promo gratis, magari, puoi spillare anche una promo gratis. Ora, la percentuale di persone che lo fa è pochissima, è bassissima. Questi miei amici in Francia, che vabbè, vivono a Dubai, ad esempio, si fanno magari 5, 6, 7 store in drop, li pubblicizzano, li pompano con i loro profili e già solamente con i loro profili fanno tantissimi soldi, perché stanno semplicemente sfruttando il loro traffico per un fine molto più grande che la storia e il pagamento, la soddisfazione immediata. Capisco la soddisfazione immediata di prendere 300 euro per una storia, la posso pure capire, ma non la condividi, fa schifo. Concentrati, fai questo, però nel frattempo ti concentri a costruire qualcosa di tuo e solido. Oltretutto l'influencer riceve anche tante richieste, quindi l'influencer riceve molte richieste tutti i giorni, il brand, quindi c'è anche una mole di dati, cioè se tutti stanno spingendo un prodotto, tu sai che più o meno quel prodotto va, ok? Soprattutto se ti generano un coupon e poi tu c'hai un link affiliato all'interno del mio e-commerce, io vedo quanto stai generando, ma lo vedi anche tu. Ad esempio l'applicazione Affiliately ti fa vedere cioè l'influencer di turno guadagna sulle vendite che porta, ma lui stesso in back-end può entrare, vedere quante vendite sta generando, quindi c'è anche accesso a dati statistici real sulle vendite, però nulla, non ci riescono a metterci un po' di furbizia e a lavorarci, nulla. La storia sì va bene, ti faccio 3 pack storia 900 euro, creati un tuo brand, ok? Questa è dimostrazione del fatto che gli influencer non riescono a capire questa cosa qui e hanno paura di espandersi e di fare impresa, ok? Di creare un proprio brand, ma anche un servizio, può anche essere un servizio, può essere un corso. Ok, può essere qualsiasi un corso sulla fotografia se ti fai le foto fatte bene, sai fare le foto, eccetera. Ora qualcuno si sta svegliando e vende qualche servizio, preset, prodotti vari, ma veramente una piccola percentuale. Quindi un messaggio rivolto a tutti voi influencer che fate finta poi di avere una vita di lusso, ma alla fine è tutto regalato, ve le stanno semplicemente regalando per una volta per fare le foto e poi ritornate nella topaia. Okay? Cioè, il discorso è quello, createvi i vostri brand, ok? Createvi vostre piattaforme proprietarie, createvi un vostro store in Shopify, ma anche in dropshipping. Ragazzi, non dovete avere paura. Cioè io molti influencer è capitato anche, mi dice sì dai Luca voglio come si fa eccetera, gli ho spiegato un po' il mondo, ho detto guarda si fa così, ti affidi al nostro team, magari te lo facciamo noi, però si fa così, c'è un processo, comunque ci vuole tanto lavoro, e la customer service, e il reparto vendita al telefono su WhatsApp o al numero verde, cioè dietro un brand c'è questo. Ok, non è che lo fai tu, ci deve essere un team dietro, soprattutto se ci sono tanti ordini, c'è una mole di lavoro grande dietro e quindi deve essere strutturato. E quindi loro subito, ah oddio Luca, no vabbè faccio le storie, non ti preoccupare, eccetera. È sbagliato. Ora, quando io glielo dico, ora si prendono i miei percorsi formativi. Perché funziona così. Basterebbe formarsi e ve lo potete fare da voi stessi. Sempre rivolto all'influencer. Perché vi dovete far sfruttare da gente che fa soldi, vi paga una miseria poi alla fine per le storie, eccetera, che poi attualmente stanno andando tutti sui micro, ok? Perché è troppo rischioso attualmente andare su 10, cioè fare una promo su 10 influencer da 1 milione, perché non sai che pubblico hanno, ti possono fare dei dati fake di engagement,
possono fare qualsiasi cosa, quindi se io pago 10.000 euro per 10 big, per 10 storie, è molto più rischioso rispetto a spendere 10.000 euro in prodotti scambio merce con dei micro influencer senza pagarli, li mandi solamente il prodotto, perché io con 10.000 euro a scambio merce con dei micro influencer, ma io sapete quanti micro influencer ci tappezzo l'Italia con il mio prodotto e ho più probabilità di prendere molti micro influencer che convertono molto di più rispetto a un influencer che ha 1 milione, 1,5 milioni. Poi un'altra cosa ragazzi, apritevi queste cazzo di società, apritevi di partita IVA, ditta individuale, ma quello che è, non potete andare avanti, se voi avete la Postpay Evolution, la mail con Virgilio, virgilio.it o ste robe qui, voi non fate business, come fate? Ma che roba è? Fammi la ricarica su Postpay Evolution. Quando il mio team sente ste robe dice no guarda Luca, questo ancora sta con la Postpay Evolution. Quando vi fate fare un money beam, attenzione perché poi vi beccano, fatevi una ditta, andate all'estero, andate a Dubai, andate non lo so io, andate a vivere in Portogallo con un'azienda all'estero, andate negli Stati Uniti, andate a Hong Kong, non lo so io, andate a Malta, in Bulgaria, dove cazzo vi pare, non state in Italia se avete paura, cioè, però spostate, se il vostro centro interessi è l'Italia, fatevi un'azienda, fate le cose in grande, abbiatevi un brand con le fatture, cioè poi scaricate, ovviamente se avete troppe tasse, però lo fate, lo dovete fare, soprattutto incominciate a costruire qualcosa di vostro, avete tanto traffico, bene, sono d'accordo, ma perché andare avanti a brand? Ma io metto anche 10.000 euro al mese, va bene, sono una miseria per il traffico che un influencer ha. Ok, se uno ha 300.000 views, ora a parte le cose gratis, la vacanzetta scontata, quella a parte che poi potete anche continuare a farli, però fatevi in più qualcosa di vostro, qualcosa che poi sia scalabile nel tempo, qualcosa che vi dia sicurezza. E inoltre vi ricordo che un brand che incomincia a vendere, e comincia anche a vendere tanto, prende valore. Potete anche spingerlo in organico con il vostro traffico o con qualche amico anche che voi avete una fortuna assoluta, lo spingete e poi lo rivendete in un futuro, fate una exit o fate quello che vi pare, ci rimanete dentro, lo vendete e ci mettete una percentuale sull'ordo, sul netto, quello che vi pare. Ok, lo store prende valore, state incominciando a strutturare qualcosa. Le ragazze youtuber, invece di pubblicizzare brand di cosmetica eccetera, fatevi un brand vostro di cosmetica. Iniziate da un prodotto, spingete quel prodotto, poi se va bene incrementate. Non penso che vi costano tantissimo 100-200 pezzi per testare e crearci un brand sopra. Oggigiorno è facilissimo. Io ho degli studenti neofiti che vanno dai 18 anni fino ai 40 anni, 50 anni, che non sanno assolutamente nulla di e-commerce, che nel giro di 2 mesi, 3 mesi si avviano il loro brand. Ok, utilizzano i micro, lo pubblicizzano, fanno il traffico a pagamento, vanno avanti con la logistica, customer service, reparto vendita, GLS, spedizioni, pagamento alla consegna e fanno queste cose. Non vi rode un po'? Ok, che loro fanno impresa e poi si trovano con un'impresa, ok, che guadagna, che fattura, con un'azienda, un SRLS o un SRL che fattura, e voi con il traffico a gratis state lì a fare ancora le storielle in nero, in black. Ok, questo per dire che la maggior parte degli influencer nella realtà dei fatti non è tutto oro quello che luccica, sono poveri in canna, ok? Non è che fanno tutti questi soldi. La visibilità è ben diversa da quanti soldi riesce a produrre, cioè sono due fattori completamente distaccati. Ok, sapete quanti influencer sento che mi dicono no, lui non c'ha una lira? Male, perché c'hai un potenziale che non stai sfruttando, ok? Anche perché quella visibilità non è eterna. Se tu non l'alimenti poi nel tempo, io conosco anche tantissimi influencer grossi, anche da 500.000 follower, che magari sono usciti da un programma e durante quel programma avevano le storie, non lo so, a 300.000 views, e oggigiorno a distanza di anni ce n'hanno 20.000 perché non se li caga più nessuno. Quindi se state up, se state alti anche di visibilità, sfruttatelo perché un indomani la vostra visibilità si può convertire anche sul presente, si può convertire in soldi e il brand poi vi può portare altra visibilità, perché ovviamente una volta che poi il brand è scalato potete dire che è vostro. Una volta che è diventato qualcosa, qualcosa di grosso, di solido, di riconosciuto, nulla toglie che potete dire che è vostro e questa cosa vi porta a tantissima visibilità. Ok, sapete quante persone hanno avviato un brand senza dire che era un brand loro, il brand è salito, ha preso notorietà, poi hanno detto che è loro e quel brand gli ha portato, ah cazzo, quel brand è di quello, è forte, eccetera, eccetera. E poi si apre un mondo, ok, potete fare consulenze, cioè veramente potete andare over. Il mercato poi oggigiorno è una domanda assurda, sia di prodotti che di servizi, quindi cioè, se non lo fate voi adesso,
Se non fate voi adesso è un problema, ok? Che ci avete, ripeto, il traffico a gratis. Venite sfruttati, anche chi fa 10.000 euro al mese di promo, ok? Vende cazzatine. È anche brutto da vedere su un profilo di un influencer che sia da 500.000 follower, 1 milione, 2 milioni, 3 milioni, 10 milioni. È brutto vedere tutti i giorni ADV, prodotti, la cosmetica, la cremina, il giocattolino e il drone e il coso per gli animali. È brutto da vedere che voi date sempre roba, cioè state sempre in ADV, ok? Perché diventa una marchetta. Poi le aziende non vi pagano più, le aziende vanno alla ricerca di quello che non mette mai promo e tac, arrivano loro e ti dà la promo da fare perché la visibilità si incentra tutto su quel prodotto barra servizio. Ha stufato questa cosa di vedere sempre prodottini in giro, ADV, e ogni giorno 10 prodotti diversi, eccetera, perché la persona si deve concentrare su qualcosa, anche perché vi seguono. Se vedo un profilo, molte volte dei profili che pubblicizzano di tutto, è il Forex, è la cripto, e la cremina, e il viaggio lì, e il viaggio di qui, e il cestino, e il nuovo telefono, e l'AirPods, e il cavetto, e la lucetta. È brutto, ok? Immaginate invece se vi concentrate su qualcosa di solido e tutti i giorni pompate quella roba solida. Anche voi a livello di notorietà crescete di molto. E quindi nulla, questo era un video che volevo fare da molto. Pensateci, cari amici influencer, che vi ripeto, venite sfruttati. Vi stanno facendo guadagnare pochissimo in realtà per il potenziale che avete. Quindi datevi da fare e costruite qualcosa di solido vostro.